Francesco Facchinetti è salito alla ribalta grazie alla canzone del Capitano, quindi la sfida perfetta per lui sarà recitare il ruolo di Capitano Uncino, interpretato da Dustin Hoffman nel film Cult Hook. La scena da riprodurre fedelmente è quella in cui Capitano Uncino tenta di suicidarsi, ma viene fermato dal fidato Spugna, interpretato da Bob Hoskins, e in questo caso da me. Francesco dovrà ripetere le stesse battute e gesticolare nello stesso modo. riuscirà a fare meglio del Capitano Uncino? Io odio le delusioni Spugna, io odio vivere in questo corpo storpiato, odio questa dannata isola e io odio, io odio, io odio Peter Pan! Ah, io odio le delusioni Spugna, io odio vivere in questo corpo storpiato, io odio questa dannata isola e io odio, io odio, io odio Peter Pan! Spugna! Spugna! O te stai avuto una sublime intuizione? I frammenti screziati della mia vita si sono ricongiunti per formare un completo e mistico tutto! Un'epifania! Chissà che? La mia vita... la mia vita è finita! Forse volete dire che avete perso l'appetitio? Sì, addio! Questa volta non mi fermerai Spugna, è finita! Non ti approprinquare Spugna, non fare un passo, la mia pistola è pronta a spararmi, non fermarmi questa volta Spugna, eh! Spugna ti sto dicendo di non fermarmi Spugna! Ma non ancora! Te lo dico Spugna, non fermarmi, eh! Non fermarmi Spugna! Non fermarmi Spugna, fermami! Spugna, fermami! Fermami! Alza il tuo collo soteletano subito! Dai, fermami, fermami! Ma cosa sei? Una specie di sadico! Come vi sentite, mio signore? Io voglio... voglio morire! No, no, non dite così! Voglio morireci! No, no, no! Non dite così!